La brutta è il paese più bello del mondo C'è questa cosa invisibile che ci lega tutti, mi dice Il vino rosso, il vino rosso Te l'ho bucata? È l'amore, le dico No, così come le feste, come gli animali Semplice Vi voglio presentare la specialità della casa Ma una scogliattola No, è la boccola Però è potente Deteniamo duri tutti quanti È molto antiano, molto conquistare più Molto potente Dai, da tenere, un bel recal Scusami L'arterio scarosa sta leggendo Come il vento, mi dice Io penso anche per i cazzi miei C'ho le terre e ne le sa po' più Chi ci sta aspettando? Dove si trova questa cosa, le dico Ma io non le sa ci Dai, dove cazzo io mi fanno tenere? Ovunque e da nessuna parte Se sto a casa, come faccio io La sera mi stingo la casa, non esco E non succede niente Si muove veloce 118! Questo è un attunzio veloce Ed è invisibile Preparato? Dunque non è l'amore, le dico La tua io va a pallone No, mi dice ma crea connessioni altrettanto spettacolari Gesù si stacca, fa per cadere Ma resta attaccato alla croce dal chiodo dei piedi E cosa voleva dirmi? A me la fai sempre fatto Adesso se ti vedi il mondo perché hai fatto la neve Un culo assordo, guardate che cazzo mi fatti io per consegnare cazzo di pulele di merda Fregata! E quando scegli qualcosa che non vedi La picciglia è sempre di pesce Questa è l'unica ricetta Rispetto a quello che facciamo noi qua E' un cazzo di vento Assicurati che sia semplice Ha fatto la neve, oddio, oddio Non potevo uscire, a due dalle Potente La prova della verità è sempre la neve E' spettacolare Una volta al giorno vi stavi facendo E' invisibile Voi vi deve vergognare i politici al c***o Ci pregate, pure tutti ci mettono Ah, mi capite voi Ma vedrai Scetete da la casa Zuzzo Abruzzo, forche e gentile E' ancora forte e gentile Scetetelo buone tutti quanti Arrivederci Fregate Eh, fregate